Ma la polenta aveva poche brase prima Anche adesso di volta Dai Dennis parla, non stare zitto Dai Dennis che semmai sta per fuoco metto in real tv Metti su queste, metti su queste No, no, metti sulle passette che è un attimo Eh ma dopo un poco o meno brase A me metto su prima Dai scotta se Dennis cammino che tira una pastina Si, si, è pronta No, ma è buona di sì che la lì Si, la manca un po' che ti La polenta adesso è la mia pronta, prova 6 minuti Ah, adesso la polenta lì Ma non dà che c'è la polenta Non si metti in maniera del dito questa Buoooooooo Che da metter sull'erino Ma che tu, che la lale è pronta questa Ah, Dio Ma non mi vuoi filmare Non mi vuoi filmare Porgodino era Questa è anche il Bastiemese